Giorgio Morales, 57 anni, socialista, è da stasera il nuovo sindaco di Firenze. Succede a un altro socialista, Massimo Bugianchino, eletto nel settembre 85 e irrevocabilmente dimessosi dalla carica 8 giorni fa a causa dell'infarto che lo aveva colpito a Ferragosto. Morales, che iniziò la sua lunga carriera amministrativa nel 60 come assessore provinciale, proviene dalle file del Movimento di Unità Popolare di Parri, Calamandrei e Codignola, da cui nel 57 passò nel PSI. Per lui hanno votato i 3 partiti che compongono l'attuale maggioranza di Palazzo Vecchio: comunisti, socialisti, socialdemocratici. Nel luglio scorso, infatti, per dissensi intervenuti sulla politica urbanistica della Giunta, i liberali erano usciti dall'alleanza e non sono intenzionati a rientrarvi, malgrado gli appelli degli ex partner di governo. Il nome di Morales, assessore uscente alla cultura, era stato indicato unitariamente dal Partito Socialista e subito accettato da PC e PSD. Una dimostrazione questa, dicono le forze di maggioranza, della buona salute del tripartito. Critiche dure invece dalle minoranze. I democristiani parlano di invadenza dei partiti nelle istituzioni e denunciano lo stato di paralisi in cui versa Firenze, simili i rilievi di repubblicani, Missini e Verdi. Morales, nel discorso di investitura, ha sottolineato le emergenze su cui dovrà concentrarsi l'azione della Giunta in questi 6 ultimi mesi. Innanzitutto l'ambiente e lo smaltimento dei rifiuti accanto alla lotta alla droga, senza perdere di vista lo sviluppo della città a nord-ovest e il potenziamento dell'aeroporto.